Sincero, mai 10 anni fa, 6 anni fa, 7 anni fa avrei pensato di creare. Da buon mago che si rispetti, anche io vi devo mostrare le mie abilità. Dissennatori Italia. Assurdo. Expecto Patron. Tanta roba. Bella raga e benvenuti in questo fantastico video. E dire fantastico e dire poco. Da come ben saprete, oggi non è una data qualunque per tutti coloro che hanno sempre amato il Wizarding World. Il motivo? L'uscita di Hogwarts Legacy, un videogioco ambientato nel mondo magico con una storia del tutto originale. Da grande fan, ovviamente, lo giocheremo qui in live su YouTube. Allo stesso tempo, però, volevo realizzare un qualcosa di unico per dare anche un mio piccolo contributo a questa maestosa saga. Devo bere perché sto morendo di sete. Il video è cambiato notevolmente con il passare dei giorni. Inizialmente, per dare giusto credito a quest'opera, volevo realizzare 7 cover per i 7 libri di Harry Potter. Talmente preso da tutto questo, forse anche perché stavo facendo un rewatch della saga, che avevo preparato tutte le 7 bozzi per i 7 libri, più una variant per l'ultimo libro. Raga, ci sono? Questo video sarà un disastro perché ci saranno tante cose insieme. Comunque ho realizzato tutte, a parte l'ultimo libro, tutte le bozze dei diversi libri della saga. Sono proprio delle bozze molto basilari. Però sappiamo in fondo, quando si è creativi bisogna lavorare. Il motivo per cui ho avuto quest'idea nell'andare a realizzare tutte queste copertine è molto semplice. Fin da quando ero piccolo non ho mai ben capito lo stile di queste edizioni. Molto carine, ma non lo so, non mi convincono molto. Nel corso del tempo poi sono arrivate altre variant, altre edizioni che avevano altre ovviamente cover, altri disegni, altre illustrazioni. Tutto sommato però anche io volevo lasciare un qualcosa di mio, realizzare un qualcosa che potesse rappresentare al meglio il libro. Poi non lo so, forse sbaglierò, però nel dubbio volevo provarci anch'io. Quindi se qualche casa editrice ha bisogno di nuove cover, nel caso mi contatti e poi proviamo a realizzare qualcosa di potente. Nel caso fatemi sapere. Un saluto. Come accennato in precedenza, non sono riuscito a concludere tutte e 7 le illustrazioni, anzi in realtà ne ho portato a termine solo una. Ma in più ci sarà un'altra illustrazione inerente ad un altro tema, sempre nel mondo magico di Harry Potter. Se vi state chiedendo il perché, beh, molto semplicemente in 5 serie non ci avrei mai fatta realizzare 7 illustrazioni comunque di alto livello. E quindi per andare a realizzare un qualcosa che poi non mi avrebbe soddisfatto non avrebbe avuto senso. Ho realizzato un qualcosa che potesse rappresentare al meglio il libro di Harry Potter e la pietra filosofale. È assurdo perché per la prima volta avevo realizzato tutte le bozze dei 7 libri, o comunque tutte le bozze dei 7 disegni, ma alla fine ne ho utilizzato solo una. Quindi nel caso in cui siete incuriositi e volete vedere tutte le altre bozze concluse, beh, fatemi sapere qui sotto nei commenti. Al massimo ci dedico un altro video. Per quanto riguarda il disegno del primo libro, ho pensato ai diversi momenti importanti all'interno della saga. E l'episodio in cui Harry va ad acquistare la sua bacchetta d'Ollivander è uno dei più che preferisco in assoluto. Tutto così magico, Ollivander sembra pazzo ma allo stesso tempo sa il fatto suo, e in più l'arte delle bacchette è un qualcosa di davvero affascinante. Geniale come scena. Molto complesso realizzare il negozio di Ollivander e mi piaceva l'idea di andare a creare tutti i diversi cofanetti con dei cassetti qua e là dove all'interno molto probabilmente ci sarebbero state delle bacchette. Nell'insieme è stato veramente difficile, ma allo stesso tempo credo che sia davvero tanta robina. L'idea appunto era quella anche di creare tridimensionalità all'interno della scena. Nonostante il poco tempo, credo però di aver dato un giusto credito a Harry Potter e la pietra filosofale con questa illustrazione. Ovviamente fatemi sapere che ne pensate. Giusto, prima che mi dimentichi, sullo sfondo da come vedete c'è un terzo personaggio, ovvero Hagrid con Edwige. Mi sembrava un'idea carina inserire anche loro due nel background dell'illustrazione. Ho voluto poi creare una maggiore luminosità con la bacchetta, ma allo stesso tempo sono andato a scurire tutta l'illustrazione per enfatizzare ulteriormente la differenza tra luce e ombre. Nel caso, io sinceramente sono abbastanza soddisfatto, ma ecco a voi l'illustrazione per quanto riguarda Harry Potter e la pietra filosofale. Tutti fermi, noi siamo qui in questo video, da come sapete non sono andato a realizzare tutte le altre diverse cover, ma cosa sono andato a fare? Beh, Discover Your Patronus, Discover Your Hogwarts House.
Attenzione. Quello è chiaramente un gabbiano. What the else? L'ho visto, l'ho visto! Il gufo! Il gufo! Pazzesco! Semplicemente questo sarebbe molto comodo. I segreti del castello. No, perché un giorno me ne andrò, quindi forse no. L'essere ignorati o il freddo. Allora, il fame no, non mi interessa più di tanto. La noia forse. La noia potrebbe essere potente. Nel caso in cui non avessi proprio nulla da fare e stessi lì bloccato, la noia potrebbe essere fastidiosa. Quindi, viscido. Gatto. Ok, se frequentassi Hogwarts, quali animalisti preferisci? Ok, gatto rosso, gatto bianco, gatto siamese, gatto soriano oppure gatto nero. Io vado sul gatto bianco, completamente bianco e tanta roba, veramente veramente bella. Oh! Grifondoro! Proprio lui! Vi ricordate come abbiamo iniziato il video? Con un expecto patronum. Perché non disegnare me medesimo che va ad evocare il proprio patronum? Dopo aver scoperto quale animale mi rappresenta o semplicemente mi custodisce, non mi ricordo più benissimo quale sia il termine corretto, però è ok, andiamo a realizzare l'illustrazione e iniziamo. Da tempo non utilizzavo gli acquerelli e devo dire che per questa illustrazione sono perfetti. Gli acquerelli rendono la colorazione unica nel suo genere e in più le emozioni che trasmettono sono davvero più di quante si possono credere. Anni fa mi ricordo che feci lo stesso test su Pottermore, non so più con quale account, infatti mi sa che l'ho perso, e mi uscì la fenice. Ma oggi abbiamo avuto un'altra conferma, ovvero il gufo. Sincero, in parte mi ci ritrovo. Cioè, il gufo è quella figura, quell'animale notturno, solitario, che rappresenta la chiaroveggenza. Che io sia un veggente, ovviamente non si discute. Anche se chiaroveggenza non è... vabbè, ok. Il gufo compare nelle nostre vite per guidarci nel cambiamento, per aiutarci a vedere nell'oscurità e superare la paura di ciò che non conosciamo. Ci chiede di procedere con cautela sul nostro cammino, senza lasciarci imbrogliare dalle apparenze. Tra i messaggi positivi si possono riscontrare capacità di osservazione, cambiamento, conoscere l'ignoto e protezione. Mentre tra i negativi la solitudine, la tristezza e il buio. Nonostante lui sia privo di parola, un animale può davvero raccontare molto di sé grazie alle sue azioni che lo descrivono appieno. Non so voi, ma nel vedere il gufo sono davvero rimasto soddisfatto, appagato. Effettivamente il gufo è un animale che mi può rappresentare in parte. Perché in parte? Perché in passato veniva anche identificato come segno di morte. Per quanto riguarda l'illustrazione devo dire che è stato davvero soddisfacente ritornare agli acquerelli. Come detto in passato è rilassante. Ti fermi un attimo, disegni, colori e il colore lo vedi proprio che si lascia andare sul foglio. Il foglio viene imperregnato e successivamente, non so, è strano da spiegare, però l'acquerello dà un effetto molto particolare, soprattutto per chi disegna con esso. L'illustrazione poi si compone in 3 livelli: il personaggio, il patronus e il background. Da come vedete nell'illustrazione è presente il protagonista, ovvero io, nella quale vado a evocare il mio patronus all'interno di una foresta. Dato che all'inizio del video avevo fatto questa piccola appunto intro nella quale andavo a evocare il mio patronus, mi piaceva l'idea di andare a realizzare una piccola foresta, anche perché molto probabilmente non l'ho mai realizzata e quindi è un'altra sfida ulteriore per me per provare qualcosa di nuovo. In più poi è stato un po' difficile andare a rappresentare con la colorazione corretta il patronus. Per quanto gli acquerelli siano stimolanti e possano creare delle sfumature particolari, comunque non è facile andare a rappresentare un qualcosa di trasparente, azzurrino, e allo stesso tempo che dia una tridimensionalità, che anche abbia una profondità. Non è semplice, ma è stato particolare e allo stesso tempo costruttivo. Sinceramente, davvero bellissimo realizzare questo video. Punto 1, perché mi ricorda un sacco di scene di me da piccolo che guardava Harry Potter, che guardava questo mondo, allo stesso tempo provava con la bacchetta a fare accio telecomando e il telecomando non arrivava, cioè è un disastro. Però, a parte gli scherzi, questo mondo, il Wizarding World, mi ha dato davvero tantissimo. Ho sempre amato questo mondo perché ti dà la possibilità di pensare e di esplorare e andare oltre i limiti con la fantasia. Bellissimo. È una cosa che effettivamente si tende sempre meno a fare quando si cresce. Sincero, mai 10 anni fa, 6 anni fa, 7 anni fa avrei pensato di creare delle copertine per i libri.
Molto probabilmente non realizzerò mai delle copertine ufficiali, però poter dare sfogo all'immaginazione nell'andare a creare un qualcosa di unico nel suo genere che potrebbe potenzialmente essere una copertina di un libro è un qualcosa che non ci avevo mai pensato, ma è davvero una figata pazzesca. E raga, un po' grezzo, ma devo dire che ci sta parecchio. Fatemi sapere che ne pensate. Nel caso comunque fatemi sapere davvero se siete curiosi di vedere le altre 7 copertine, perché in realtà le bozze sono già pronte. Io sono tentato nell'andare a realizzare, so che è un lavoro molto lungo perché questa prima illustrazione mi ha richiesto molto tempo. Ovviamente, esempio, nel caso in cui un'illustrazione o una copertina fosse davvero utilizzata per un eventuale progetto, come esempio la copertina di un libro, ci sarebbe un lavoro molto ma molto più lungo, ci sarebbero le luci, le ombre, ci sarebbe tutto sistemato meglio, non ci sarebbero gli errori, non sembra, ma secondo me ci sarebbe un lavoro molto ma molto più pesante dietro, però allo stesso tempo il risultato sarebbe perfetto. Raga, io ovviamente vi aspetto su Hogwarts Legacy, fatemi sapere se anche voi ci giocherete, allo stesso tempo qual è il vostro Patronus, la vostra casata, la vostra bacchetta. Ollivander, a voi cosa ha consegnato, che cosa vi ha detto? In più, fatemi sapere anche cosa ne pensate di queste 2 illustrazioni. Io ovviamente spero che il video vi sia piaciuto, che le illustrazioni vi abbiano sfamato dal punto di vista artistico. Nel caso fatemelo sapere, andiamo subito a realizzarne altre per poter sfamarvi ancora di più. Sincero, avevo già fatto un video inerente a questo mondo con la lettera per Hogwarts, nel caso vi lascio il video qua in alto. Mi raccomando, fatemi sapere che ne pensate, io sono davvero contento di aver realizzato questo video. Se volete qualcosina in più andrò a realizzarne altri. Detto questo, vi saluto, vi ringrazio e noi come al solito ci vediamo al prossimo video. Ciao raga, che cosa sta succedendo? Ho appena prenotato i biglietti, ho prenotato il volo, ho prenotato anche l'Airbnb e dovremo essere a posto. La signora mi ha già inviato tutte le diverse cose da fare, cioè come un Mission Impossible. Bisogna mettere password, fare cose per i portachiavi eccetera, ma abbiamo l'appartamento.